Io ho una sola mela, adesso le vado a cercare No, perché uno di noi due deve per forza mangiare qualcosa Allora, te vai a cercare le mele e io e Sbucci cerchiamo le canne da zucchero C'è ancora dei creeper a giro, quindi attenti, eh Vi vedo uno laggiù ad esempio, per dire Sbucci, vieni con me te, mi riesci a seguire? Finora ci riesco ancora Raga, io ho semplicemente paura Oddio, fermo, Sbucci Cosa c'è? Madonna, sarei morto Perché cosa c'è? C'è una insenatura di sotto Minchia Il creeper voi lo ammazziamo? Il? Creeper Non uccidere nessuno Ma è per non averlo vicino più che altro Vabbè, comunque, raga, è comunque esperienza, eh Io dico, vado via perché non mi fido Vado a cercare queste canne da zucchero che vorrei trovare assolutamente Le ho trovate, forse Eh, ammazziamo con maiale Il cibo ce ne aveva tanto Trovato, trovato, raga Un sacco ne ho trovate Bene, perfetto, allora Allora, ma i bordi si stanno restringendo o sbaglio? Eh, i bordi si restringono Ok, ma siamo stravicini o sbaglio? Eh, sì, per questo vi dico, raga, non ci dividiamo troppo Perché io se vengo attaccata muoio in questo momento Allora, raga Sbucci, devi fare l'anvil Sei capace a farla? Sì, ma devo avere il ferro prima Dovevate dividere un po' il ferro, dovevate dividere Ho diviso l'oro, ho diviso Nelle swamp Raga, nelle swamp È tutto oak Non lo so, sai, provaci Io e Sbucci facciamo il tavolo degli incantamenti subito Subito, instant Mela! Mela, bravissima Sì, perfetto, abbiamo due Possiamo già Allora, ne mangio una, Charlie, intanto E anche io ne devo mangiare una Eh, sì Tu ne hai una Craftata qua Raga, ho messo un po' di roba Tieni qua il libro Raga, qualcuno mi accompagna a prendere mele Perché da solo Ma la mela chi ce l'ha, raga? Io, io Quindi ne hai due adesso, Charlie Io, tutte e due io Eh, torna con due, Charlie, intanto Un libro solo, era? Sì, un libro e due diamanti, se non mi sbaglio Mettila giù Qua, mettila davanti Mettila qua Davanti la craft Io mi incianto Ste cose qua Sapete La TNT si può usare, secondo voi, raga? Nessuno ha detto niente, riguardo No, non ha detto niente Che io sappia Quindi faccio i blocchi di ferro, allora? Sì, sì Fai tre blocchi di ferro Senti rumore di persone Senti rumore di persone, serio? Raga, ma ci stai inseguendo il bordo, sbaglio? Non è che siamo troppo lontani Dovremmo iniziare a... Raga, ricordo Tre blocchi di ferro Sotto, tipo, aspen Raga, io mi sono fatto... Sherp nessuno, knockback Ah, sono gli enchanting che fanno sto cazzo di rumore, madonna Mi ti prendono un colpo, Charlie, zio Pedro Raga, ho buttato giù Sherp nessuno Raga, ho buttato giù i lapis lazio E me li ridà Vabbè, li posso farlo Sharpness unbreaking, ragazzi Ci dico, ci dico No, unbreaking, no, non farlo È inutile Smite è utile? Tieni le due mele d'oro Ah, no, no, solo protection fai Solo protection Ma qua protection sulla spada Protection 1 Protection 1? Sì Protection 1 ce l'ho? Io vorrei farmi full protection 2 Ma non posso Quanto ferro abbiamo, ragazzi? Proietta il progetto protection buono? No, non è tanto buono Eh, sì, perché con l'arco Per le spade Sì, per l'arco, però Ok Io ho fatto Ho fatto Raga, io proprio do il ferro per farvi Per fare le cose L'hai fatto? Eh, ma l'envi l'hai fatto? No, da Charlie a te il ferro Che Raga, facciamo i libri più che Boh No, i libri non servono Eh, ma io sono già incentata con Sharp nessuno La mia spada in diamante Eh, ma la spada in diamante Per quello ho detto che non ha senso fare Era meglio fare più spade di ferro Eh, per questo io ho detto Aspettiamo Dov'è il ferro? Ferro c'è tutto Charlie in blocchi Mettilo qua dietro Io ho solo un blocco, raga Come un blocco? Allora c'è le te C'è le te marci di altri blocchi Non ho niente Ne ho 14 Di cosa? Dovete spostarvi, raga Raga, i blocchi non ce li ho Vi lo sparate addosso Quindi vedete Quanti blocchi ha lì? Ce li hai in mano, sbucci? No, ne ho due Gli ho fatti adesso Proprio ne ho tirati tre in terra Qualcuno li ha presi Io no Guardate me l'inventario Sì, ora me ne avete dati sette, raga Eh, vedi Vado a cercare altre mela Se qualcuno viene con me No, è meglio che vedi da sola, Charlie Eh no, ma da sola Se arriva un team ammazza Quindi ora che si fa Sencanta cosa Adesso c'è Io faccio un sacco di spade Ok Ma va, non muori, Charlie Scappi e basta Ci siamo noi che arriviamo poi Ma figa Beh, fai il raspect Ho trovato però, eh Su quale? Su cosa? Su le cose in ferro Ce l'hai un po' di spade Da regalare? Raga Mi posso fare una bella spada, io Falla, falla Raga, si sta avvicinando il bordo Io non vorrei dirvelo Hai tre livelli Ne ho dodici Mi fai un favore Mi unisci ste due spade E me la dai Unisci le lì e poi dammelo Dovrebbe costar tre Quella con Knothback e Fire Aspect Sì Raga, io Ma l'oro C'è, ce l'hai in una chest Andiamo, sbucci Basta Vi conviene Vi conviene Perché si sta restringendo, eh Si sta avvicinando sempre di più il bordo Dove sei, dove sei, Charlie? Sono dietro, guardate Ma rompiamolo in 120 table Dietro, eh Aspetta, aspetta Incanto l'arco al volo Rompiamo tutto Perché se no è mai ala Comunque a me nei secchi con l'acqua Potevamo fare Se ci rinaglava siamo morti Io ce l'ho un secchio con l'acqua Ok Non ne ha un altro Andiamo a farlo Metti giù una cartina di buona al volo Oh De Marche è morto Ok Noo De Marche è il primo a lasciarci Il primo della Tieni qua, tieni qua, tieni qua Sbucci veloce Quindi rimango l'unica senza me la d'oro Ok Ma tu non hai bisogno, bastardo Io sono quello Adesso sono il secondo con cuore Il primo è Marche No, ma adesso mi si tolgono i due in più a me Ah, ok Possiamo farne solo due di mele d'oro Altre? Davvero? Eh, vabbè Ci sta, dai È una testa a sto punto Che non sarebbe comunque male Comunque Siamo quelli con molti più cuori degli altri Raga, guarda Tanti abbiamo in più degli altri È vero, è vero Dobbiamo cercare di non beccare Tearless e gli altri Perché loro sono fortissimi di arco Se andiamo contro loro di arco Perdiamo 100% L'unica cosa è andare di spada Perché Io ragazzi vi ripeto Siccome sono quello un po' peggio Nel pvp Se usassi io l'arco Ma sei bravo a usarlo? Non sono male Tieni qua Sono sicuramente meglio con l'arco Che con spararlo Tieni qua, sbucci Aspetta, sto spaccando un albero Ok Tu hai la spada con Fire Aspect, Marci? Dove sei, Marci? Sono qua E Marci? È relativo Sì, sì, ce l'ho Dove sei? Sono qui, lo c'è Charlie Fire Aspect è ottimo Perché Da Da danno Anche dopo che le hai colpito Ok, tieni Allora, frecce E questo No, raga Lo sai che mi sa che le mele Le dà anche questo? Il Lo spruce No, lo spruce non dà mele Io mi ricordo di sì Ma vai, non è vero Però mele non ne abbiamo Ne servirebbe almeno Almeno altre due, raga Due ne servono Eh, spacchiamo Prima o poi Le troveremo Anche perché non è statissimo Non trovare Non trovare così po' Cioè Proprio un OHC Un po' sterile Il centro è qui Io vedo tutti Io vedo tutti i bordi Ragazzi Guardatevi che il tramonto È il timer per Per il cazzo Raga, ci serve una mela d'oro Un'altra Another one Io non ho cibo però Ne ho solo sei Quanti ne avete voi? 18 E altri 8 da cuocere Ah, me ne dai un po' Charlie Comunque c'era una cuocere Andiamo a prenderli Perché ne ho messi un po' a cuocere Oh, no, scherzavo Scherzavo Siamo oltre il bordo Ok Avviciniamo verso il centro È un po' sì Raga, niente Mela d'oro o balsano? Balsano d'oro? Vabbè Chi ce l'ha per ora? L'unica? Charlie? Io ho una mela d'oro, sì Ok Tu il margine è zero? Sì Però mi sa che Becchiamo i team adesso Raga, occhio che c'ho le insenature qua Ci cagano i super uniti, esatto Io ho freddo le mani per l'ansia Mi sto cagando addosso per l'ansia Qualcuno scriva e ci troviamo al centro Non so In teoria Il punto è dove cazzo è il centro? Il centro è Se non sbaglio questo tramonto è quello che sancisce L'inizio dell'ultimo episodio Raga, non andiamo sotto gli alberi Sotto gli alberi mai Creeper, ragazzi È qua davanti a noi O lo ammazziamo o C'è un knockback, c'è un knockback in teoria No, c'è la No, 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 no Raga, scappate C'è lo scheletro Ok Possiamo sperare che lo scappate Raga, a chi è venuta l'idea di farlo al tramonto, il deathmatch? Eh, era detto il più figo che c'è i mob, bla, bla, bla Che fai lì, Marci? Ma se ci chiudiamo, ragazzi? Eh, raga Non possiamo chiudere È sempre così il deathmatch Tutto così Raga, rifletta Ma se ci chiudiamo Andiamo un po' più dentro e ci chiudiamo? Non possiamo Dobbiamo andare al centro adesso Raga, mettete le torce Mettete le torce Torniamo a vedere se ci sono le mele No Eh, è chiuso lì dal bordo No, non si è ristretto, regali, il bordo Eh, dobbiamo andare sugli alberi, raga Ma come sugli alberi, Charlie? Mi state seguendo? Ok Io sono sugli alberi No, Marci, non sto seguendo Marci, eh, sbucci di qua, guardaci Te, ho visto delle ombre, ho visto Sì? Dove? No, forse erano movimenti di animali, non lo so Io ho l'olto Molto probabilmente Tutti hanno il zoom sulla C Saliamo di qua, raga Saliamo qua Dove sei, dove sei, Marci? Finchia, raga, l'ansia più ansia dell'ansia Finchia, Dark Valer Cos'è stato? Eh, Dark Valer Sono io Ho freddo, raga Il bordo qua, ragazzi, è molto vicino Non trovo Scendete dove sono io? Scendi, Marci, sbucci Però attento al danno da caduta Il fatto è che sotto gli alberi non possiamo andare Quindi dobbiamo muorci di albero in albero No, raga, non esiste Ci buttano giù con l'arco Ma sotto non possiamo Charlie, non esiste Facciamo il giro lungo Facciamo piuttosto Chiudiamoci dentro gli alberi Raga, vieni qua, vieni qua, Charlie Ma perché sbucci vuole chiudersi per forza? Per aspettare il giorno Non c'è il giorno, Marci, sbucci Ah, finito E rimane per poi il tuo così Eh, però, quando finisce l'episodio, ragazzi Doviamo assiste Marci un pochino Che bisogna fare i partiti No, non assiste, questo è l'ultimo No, è il sesto C'è un altro dopo No, il sesto è l'ultimo Ah, sì? Dura di più e basta Ah Ok Ragazzi, Marci, ci sta avvicinando sempre di più Dove vai? Eh, non so dove andare, ragazzi Andiamo di albero in albero È l'unica Sto cagando addosso alla paura Fai il giro e stai sugli alberi Raga, dobbiamo andare di albero in albero, dai Ci buttano giù, regà Cioè, è una tecnica di merda Eh, ma non possiamo scendere dove stanno i mob Siamo troppo chiusi qua, dopo Marci Raga, ci sono gli iscritti che ci ammazzano di cattiveria, eh Eh, sotto gli alberi, sì Anche sopra Ci buttano giù, prendiamo danno la caduta pure Eh, raga Io solamente che il team di Eren ha pochissima vita L'ansia Raga, quello viola Attento, c'è lo scheletro sotto Eh, cosa avevo detto, regà Stattenti, Marci C'è l'arco, te Hai l'arco, te Prima c'erano degli spider Dovevamo ucciderli, regà Ti sta beccando, bucci Copriti, copriti No, no, non mi ha preso, non mi ha preso Ma dov'è? È sotto È sotto Raga, a me non so dove sono gli altri Ci avvicina sempre di più il bordo Ma io non so dove sono gli altri Le vedete lo zombie là dritto? Dobbiamo andare là Che bella idea il tramonto In realtà è una bella idea Sì, è bello esteticamente Ma non l'ho ancora messo Ma come no Raga, che famo? Dovevamo aspettare il giorno per forza Raga, riesco due secondi Raga, ce l'abbiamo in culo Ce l'abbiamo Corriamo Raga, sto entrando io No, no, ce l'abbiamo in culo Ce l'abbiamo in culo C'è tutti i ponti Marci, vieni avanti Raga, c'è giorno È giorno No, non ho messo il tramonto fisso C'è un creeper qua sull'albero Fermi tutti Devo buttarlo giù con la freccia per forza Allora Oh, c'è di freccia No, no, no Gli ho frecciato un creeper qua sopra Il bordo è qua Tipo in mezzo alla boscaglia Qua nella nostra sinistra Comunque C'è l'inizio, scusate Il centro La marci salta No Dietro Oh, oh Che spavento Raga, io vedo tutti i bordi Non vedo nessuno Oh, io manglielo me l'adoro Non so che altro No, no, ma Charlie, Charlie, c'è dietro Charlie, c'è Charlie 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 Raga, vi devo dare una mano Sì Spaccate il ponte No, raga Ci sta spaccando Ci sta venendo giù il coso Continuiamo Scendere Scendete di qua Di qua Scendete di qua Che si può scendere bene No, raga Io con Raga, giù c'è un casino Giù c'è un casino Dovete scendere adesso Adesso Infatti io, Marci Fossi interi salire sugli alberi In qualche maniera Sono sugli alberi Raga, abbiamo bisogno di un'altra mela Dobbiamo trovare almeno un'altra mela Non la trovi, Charlie A meno che uccidi qualcuno Ragazzi C'è una tensione allucinante Raga, di qua No Porca troia Ho mancato la foglia Ho perso un cuore Cazzo Sono comunque al pari di Matteo Fire Quindi siamo Diciamo Ancora sono Tre quelli con più cuore C'è creeper sotto, raga Mamma mia, raga Mi sembra di essere in guerra Lo siamo Esatto Lo siamo, però Minchia Più tesa di Di una corda Di violoncello Raga Secondo me c'è qualcuno Scittato che ci aspetta Da qualche parte Oddio, li vedo, li vedo, li vedo Davanti a noi Sono Rossi Dove? Davanti a noi Ciao a tutti Ciao a tutti